E' Natale ogni volta che sorridi a un fratello e gli tendi la mano E' Natale ogni volta che rimani in silenzio per ascoltare un altro E' Natale ogni volta che volgi la schiena ai principi per dare spazio alle persone E' Natale ogni volta che speri con quelli che soffrono Ogni volta che conosci con umiltà i tuoi limiti e la tua debolezza E' Natale ogni volta che permetti al Signore di amare gli altri attraverso te